Defibrillatori negli impianti sportivi. Nella giornata di ieri la giunta della regione toscana ha approvato il regolamento attuativo della legge regionale dell'ottobre 2015. Entra infatti in vigore da oggi il regolamento che prevede la presenza obbligatoria di almeno un defibrillatore automatico esterno in ogni impianto sportivo gestito da soggetti pubblici, privati o da associazioni. L'apparecchio deve essere funzionante e facilmente accessibile. Il suo posizionamento deve essere il più vicino possibile al luogo di svolgimento dell'attività sportiva in modo da poter essere raggiunto al massimo in tre minuti a passo veloce. Questo perché per essere efficace l'intervento di defibrillazione deve essere praticato entro cinque minuti dall'arresto cardiaco. La manutenzione dei defibrillatori è a carico dei gestori degli impianti e per tutta l'attività sportiva deve essere assicurata la presenza degli esecutori del Basic Life Support and Defibrillation. Nel caso di assegnazione di spazi a società sportive la presenza di esecutori BLSD è assicurata da quest'ultime che possono concordare con i gestori di porre quest'obbligo al loro carico. La legge obbliga la presenza del defibrillatore solo negli impianti dove si praticano sport ad alto impegno cardiocircolatorio, mentre l'apparecchio salvavita non è obbligatorio nei luoghi dove si praticano sport come le bocce, il biliardo, golf, giochi da tavolo, pesca e caccia sportiva. Il regolamento appena entrato in vigore dà indicazioni anche per l'uso del defibrillatore per gli sport in movimento, come ad esempio il ciclismo. Era importante approvare questo regolamento, sottolinea l'assessore al diritto alla salute Stefania Saccardi, che fissa una serie di norme per la collocazione dei defibrillatori, per la loro manutenzione e per la presenza all'interno degli impianti sportivi di operatori opportunamente formati. Come regione, conclude la Saccardi, vogliamo garantire a chiunque fa sport la tutela della salute e un intervento tempestivo in caso di problemi cardiaci. Grazie a tutti.